Ciao amici e amiche del segno del cancro, benvenuti, io sono Angela e questo è Exotericord ed è così che mi trovate sui social. Come andrà la settimana lo scopriremo insieme, ovviamente la settimana in esame è dall'1 al 7 giugno e prima di iniziare vi ricordo che questa è una stesa generica, prendete solo ciò che vi risuona, se volete potete integrarla col vostro ascendente per avere più informazioni. In descrizione trovate le recensioni dei mazzi usati, i link per acquistarli e i link alle playlist per conoscere il significato delle carte della Sibilla Lenormand e della Sibilla italiana. Vi invito a iscrivervi e abbonarvi al mio canale per sostenere il mio lavoro. Vi ringrazio moltissimo se lo farete o lo avete già fatto. E adesso partiamo con la lettura. Innanzitutto andremo a vedere la vostra settimana, le energie principali, i segni zodiacali da attenzionare, poi vedremo l'amore e le relazioni, il lavoro e le finanze. Apriamo con la carta della bara, è un inizio un po' pesante, un po' stressante, spesso questa carta indica un po' di insofferenza e di insoddisfazione, però allo stesso tempo è la chiusura di un ciclo, una fase di trasformazione, quindi se alcune cose non ancora si avvicinano alla conclusione, probabilmente qui possiamo dare un ulteriore slancio. Se c'è stress, ovviamente vediamo già nel corso della settimana, soprattutto con la carta della stella, a portare rinnovamento nelle nostre energie, altrimenti può andare proprio a confermare che alcune situazioni veramente vanno a concludersi o ci siamo proprio vicini e quindi si affaccia un po' di luce, un po' di speranza e di ottimismo. Questa è anche ottima per piantare nuovi semini, lasciarsi prendere dall'ispirazione, lasciarsi coinvolgere dai propri desideri e sogni e cercare di proiettarli in avanti, però quando salta fuori ci sta dicendo che per quella realizzazione futura abbiamo bisogno di pianificare adesso, di concentrarci su alcune cose, soprattutto per fare ordine, di proteggere le nostre stesse idee. Purtroppo può succedere di essere in contrasto con gli altri, ma l'importante è recuperare quello che vogliamo e quello che desideriamo, e l'orso ci sta dicendo questo, che abbiamo bisogno di forza, di coraggio, di determinazione e tanta resistenza. Forse abbiamo bisogno proprio di raccogliere tante energie da poterle utilizzare nel modo giusto. Anche una figura, ci potrebbe essere anche una figura importante nella vostra vita che può sostenervi, incoraggiarvi e aiutarvi. I segni zodiacali da attenzionare sono principalmente quelli di aria, Gemelli, Bilancia e Acquario, e abbiamo un pochetto quelli di Terra, Toro, Vergine e Capricorno. E adesso procediamo con l'ambito amore e relazioni. Nelle relazioni più importanti ovviamente parliamo coppia, amore anche single, consiglio di ascoltarlo se volete delle informazioni che riguardano se volete proprio delle indicazioni che riguardano le amicizie o la famiglia. E vediamo cosa vogliono dirvi. Abbiamo la stella alpina. Può avere un doppio aspetto, sia positivo sia negativo, nel senso che, se le cose procedono abbastanza bene, indica fedeltà, pazienza, un'attesa che comunque è fruttuosa, perché vuol dire che ci sono alcune abitudini, alcune cose che funzionano. Se c'è qualcosa che non va, magari è un qualcosa di passaggio che può essere superato facilmente. Altrimenti la parte un po' più negativa può riguardare delle cose dove noi ci ostiniamo, continuiamo a trattenere delle cose che ci stanno, un po' strette, che ci fanno stare male, a volte anche delle cose che ci vengono, dette tramite la comunicazione, oppure anche a volte il non detto, il non fatto può dare abbastanza fastidio. Quindi di vedere effettivamente in base a quello che state vivendo se ci sono cose abbastanza positive, oppure cose che devono essere risolte. Forse è proprio qui che in realtà si tratta, come nelle energie vostre personali, del desiderio di andare a trasformare, a chiudere, a rigenerarvi, però sempre essendo in controllo, in protezione. E qui appunto
dovete proteggere le vostre stesse energie. Magari gli impegni possono essere tanti, forse alcune divergenze essere un po' complesse da gestire, però probabilmente state procedendo pian pianino e potrebbe essere il percorso giusto. È il momento adatto soprattutto per, come vi dicevo, guardare avanti ed essere lungimiranti, quindi alcune cose devono essere risolte, non dico nell'immediato, però ci deve essere volontà e desiderio di farlo, quindi il percorso deve essere condiviso da entrambi. Questo vale anche nelle amicizie e anche nei rapporti familiari. Per i single, queste vogliono dirvi che può esserci qualche diffidenza o divergenza, se state frequentando e conoscendo una persona, capire che cosa c'è che non va, magari l'altra persona potrebbe essere impegnata o essere un po' scostante in questo periodo per varie, vicissitudini e difficoltà. Potrebbe esserci una rivalità amorosa, quindi varie cose che danno un po' fastidio. Oppure c'è insoddisfazione perché magari al momento non ci sono persone che vi interessano o quelle che, magari gravitano intorno a voi in realtà non sono, di gran consolazione, diciamo così, e quindi magari qui si può rigenerare qualcosa nel senso di, cambiare prospettive, cambiare a volte anche, luoghi, frequentazioni, proprio per portarvi a nuove situazioni, perché per quello che c'è adesso effettivamente potrebbe essere un po' complesso che ci sia qualche novità interessante. Per quanto riguarda le questioni più pratiche e lavorative, abbiamo la consolante sorpresa che si può riferire, come abbiamo visto sin dall'inizio, alle situazioni più complesse finanziarie e lavorative dove c'è un passaggio determinante. Non a caso troviamo più o meno la stessa energia, infatti anche qui c'è una para, in questo senso ci dice che c'è quel passaggio di chiusura, di riuscire a sistemare. Magari alcune cose possono essere legate a un cambiamento importante, a un allontanamento, a una separazione momentanea da alcune cose per concentrarsi solo su quelle più importanti, oppure magari finalmente si ha la possibilità di ritrovare fiducia, serenità e non a caso abbiamo la carta dell'allegria che oltre a sentimenti positivi indica nel concreto delle notizie favorevoli, anche viaggi, soddisfazioni, condivisione, una certa stabilità, quindi un work in progress di alcune situazioni, però incominciare già a vedere dei risultati per un lavoro, per quello che state facendo, se è in via di sviluppo degli investimenti o alcune cose che vi stanno preoccupando, quindi abbiamo questa fase di miglioramento. E poi per chi è alla ricerca, ecco questo passaggio importante, quindi se qualcosa va a chiudersi, a concludersi e non sta funzionando, lì c'è un indizio importante di lasciar andare, lasciar che queste cose si chiudano proprio definitivamente perché c'è un qualcosa di molto più positivo, di molto più costruttivo e forse lo vedrete già nel corso della settimana. Si conclude qui la lettura, vi ringrazio per avermi seguita, se volete in alto a destra trovate il logo per iscrivervi al canale e in basso trovate le schermate per vedere il vostro scopo mensile e lunare quindicinale. Vi auguro una buona settimana, ciao!